L'erosa fiocina che maneggiai, così vicino alla parola vertebra, al corpo demente di una medusa, al soffio quasi nudo delle dune. Ingiallì lo stelo. 3 mesi esotici trascorsero sui plausibili pesci estivi, ma non furono creduti i miei cataloghi, i posti delle uova. Così essi scoprirono la gittata del polso emerso dall'acqua e la forma dell'amo che si frange nella bocca. Arriva, più non furono gli stessi. Lasciammo le conchiglie dentro un certo recipiente di vetro, senza vento, senza un nome, né greco e né latino. Su questo non ci parve avere dubbi. Il passo assorto che ci separava non rivelò la nostra fibra d'aria. Il vento discontinuo lo sorprese, il tepore di un mattone lo sfiorò. Il mare, come dice il nome, fu ancora circondato dalla costa. Orbitò la luna. Così sarebbe stato ancora di nuovo fra 30 anni. Dall'orizzonte, distogliendo gli occhi, seguimmo i guizzi di una perla falsa. Persino ci bastò la sabbia e il sale, ma certo non bastò la luce all'alga. Se mai si fosse perduta, la barca non sarebbe rimasta tanto a lungo ai margini del globo, riscattata dai richiami dei pescatori all'alba. E separarono l'una dall'altra tutte le sue braccia, dopo che fu sbattuto su uno scoglio, ma nel caso contrario avrebbe continuato il nuoto. Non c'era dato fare previsioni sugli amplessi a cui avremmo dato forma. Mettevamo, anzi, ventre contro sabbia, negando l'evidenza della copula. Al sole perforavi le conchiglie, congedavi la tavola di legno, ogni singola goccia d'acqua come ferma al suo posto, al tuo occhio così crudo. Sul confine labile fra l'azzurro e il verde, a lungo i teli si sfibrarono, fiorirono le ruggini e scomparvero. Il vento in casa penetrò dal mare. Mi concentravo perché più durasse la bianca originaria altezza delle onde. Ero solo un lettore di segni, fra i tanti, impuro, semplice, polare. Una polemica affiorò, fu quasi accelerata, rovesciata, fatta di perizia e di pazienza, soffiata come granelli di sabbia dalle unghie. Che tutto ciò fu proprio vero, l'acqua salata lo dimostra ancora, mentre arde la comune scoria terrestre e non è dunque relativo il fuoco. Aria algerina,
mare marocchino, sabbia sicula, sarda, palma libica, sagoma vana di un'isola incerta, come incerto fu il morso della Tracina. Senza sapere a cosa andare incontro, togliemmo dalla carta l'arso pane, provocammo l'estate, o forse no, temendo solamente il mulinello. Ci capitò di indicare il passaggio delle navi con le livide mani sottoposte agli astri, senza mai chiedere cosa ci fosse di arduo in un addio. Affiorando con gli altri dopo un tuffo, fui imperfetto, segnato con un crisma. Così, per troppa luce fu perfetto, chi invece non riemerse più dall'onda. Che fosse il mare, col suo andamento arabo, a muoversi con noi e non noi a muoverci con lui, mi venne in mente poi, ormai di spalle alla risacca e al vento.